Adriano Sabadin è stato preso in contropiede dalla notizia dell'apertura della pratica per il rientro in Italia dal Brasile, dove vive da rifugiato politico Cesare Battisti, che assassinò nel 1979 durante una rapina a suo padre Lino, macellaio. Una notizia attesa da ben 36 anni, troppi. Dico che è vergognoso, scandaloso e qualcuno si deve vergognare. Cesare Battisti e altri appartenenti ai proletari armati per il comunismo uccisero il macellaio di Caltana per rubargli l'incasso e finanziare la loro lotta armata. Sabadin aveva 46 anni e una famiglia. Battisti venne condannato in contumacia all'ergastolo. Desidero solo che Battisti sconti la sua pena e gradirei anche un po' di pace. Adriano crede nella giustizia, teme invece che la politica salverà di nuovo Battisti dall'estradizione. Credo che ci sia anche le coperture. Per dire la sincera verità, ho poca fiducia. Sabadin vorrebbe infine che la scuola raccontasse gli anni di piombo ai giovani di oggi. Perché quello che abbiamo vissuto noi non succeda più.